This is tram number three. Un tempo passava di qui, il tram numero tre. Raccattava gli operai le mogli per giungere in città, neppure fosse un aureoplano o un animale strano. Quando arrivava capolinea, la trattoria dell'alba, i panni cenci appesi, i monelli dell'asilo correvano per strada. All'osteria del Nino poggiavano i bicchieri sulle botti. Chi saliva a bordo notava risentito le nazionali accese. Poi, una mattina un giorno non sei più ritornato. La bruna alla fermata, i pugni stretti ai fianchi, ti aspettò tre ore con il biglietto in mano e ancora alla finestra in via furietti a volte ascolta le porte, le ruote, i freni, i fari che ormai non sono più e nella veglia stende i panni logori nel vento.